Musica Stiamo celebrando un compleanno particolarmente importante Un compleanno così importante che bisogna condividerlo con tutta Molte di Procina tutta l'America, tutta per tutto Il compleanno in questione è di Cristina Stella Paco, lascia la parola Ciao Paco, benvenuto Se vuoi accomodarti al buffet Lo farò Anche io ho avuto una sorpresa Allora, Cristina, devi fare il discorso ufficiale Perché hai compiuto la bellezza di 18 anni Quindi a 18 anni si fa il discorso ufficiale Per favore non farci fare brutta figura, prego Allora, ti correggo subito Sono 30 tondi tondi e li sento tutti Però la foto è mia Quindi, sono 30, Franco Non ha Non lo vedi Li senti Li senti tutti tutti Non so cosa si Però va bene, però Cristina adesso Devi dire la verità Visto che questa cosa andrà solo su mondediprocesa.com E la vedranno in pochissimi E visto che la discrezione E' la nostra arma migliore Come dice qualcuno E' lo presente qui in sala Fai una dichiarazione d'amore Non al tuo ragazzo Che quello è inutile Ma all'associazione a cui appartieni Da quanti anni E' una cosa Sono troppo timida e riservata Approfitto di fare cosmatto questa volta No, aspetta Non dico qualcosa di meroso Così taglia tutto Vedremo Solo noi che gesticoliamo E' una musica scelta da Paco sotto Sicuramente Saluto tutti i miei parenti in America Tutti i miei zii Mara Vincenzo Sabrina Nicola Mio fratello Ciao a tutti Bene Perfetto Va benissimo così Grazie Paco Gentilissimo Ora per favore Se puoi bastare la pistola Grazie Paco Dopo questo discorso Stai parlando Prego Allora qualcuno Mi aveva detto Mi aveva proposto Di invitare Paco A questa piccola Pesticciola Intima Pesticciola E ho detto Il regalo più grande Sarebbe offristi Per un'intervista In onore del mio compleanno Quindi nel caso Dovesse venire Paco Mi farebbe molto piacere Qualora scegliessi Di fare questa intervista Se la telecamera Mi segue No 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 Ti faccio A me più carenti Dillo per favore A tutto il mondo Cristina Tanti amori Di buon buon Diamo un applauso Tanto Ora se puoi mangiare Qualcosa Grazie Grazie Sto bene toccante